Le competenze trasversali, le soft skills, sempre più importanti nella ricerca dell'impiego di domani. I giovani del Tigullio chiedono strumenti per svilupparle e sognano il lavoro autonomo. Omicidio Olivieri a Sestri Levante, Barbosa e Ginocchio condannati a 30 anni di carcere. I due sono stati processati con la formula del rito abbreviato. Accolti nella casetta gialla del centro Chiarella di San Pier di Canne a Chiavare gli 8 migranti provenienti dai CAS di Belpiano e Recco. 4 vengono dalla Nigeria, 2 dal Ghana e 2 dal Mali. Corresponsabili nella formazione cristiana dei figli. La sollecitazione del Vescovo ai genitori dei bambini del catechismo. Questa sera l'avvio del Consiglio pastorale di ambito di Santa Margherita, San Michele e Portofino. Una festa per tutti, per i bambini, per chi ha lavorato nell'emergenza e per chi ha operato per superarla. Fervono i preparativi per la riapertura della strada provinciale 227 e domani il taglio del nastro. Parte una nuova stagione di regate veliche dello Yacht Club Chiavari. Domani di scena il 12° trofeo Lions Club Chiavari Castello a favore del reparto di neurologia dell'ospedale di Lavagna. Buonasera ai telespettatori di Tigullio Oggi. Che cosa chiedono i giovani studenti di oggi alle istituzioni per aiutarli a entrare a pieno titolo nel mondo del lavoro? Le risposte sono arrivate nel corso del convegno Giovani e Lavoro che si è svolto a Chiavari, organizzato dalla Diocesi. Il Vescovo, Monsignor Alberto Tanasini, ha spiegato che la Diocesi intende impegnarsi per dare concreti segni di speranza per i giovani con questo percorso. Tra i sogni dei ragazzi prende sempre più piede l'ipotesi del lavoro autonomo, ribadita l'importanza sempre maggiore delle cosiddette soft skills, le competenze trasversali. Sentiamo. Precisione, resistenza allo stress, problem solving sono alcune delle famose soft skills tanto ricercate oggi in ambito lavorativo. Sono state loro, in italiano tradotto in competenze trasversali, al centro del convegno Giovani e Lavoro, saper fare e saper essere, organizzato dall'Ufficio Pastorale del Lavoro della Diocesi di Chiavari all'Auditorium San Francesco. Ancora una volta i giovani studenti del Tigullio sono stati i protagonisti di una ricerca sociologica condotta da SVG e che ha messo al centro le competenze e le aspettative dei lavoratori di domani. Il lavoro dei sogni per i ragazzi intervistati, forse a sorpresa, è quello autonomo, cercato e voluto con tenacia e caparbietà, mentre viene denunciata la mancanza di soggetti che aiutino a sviluppare la creatività, cosa che la scuola oggi non riesce a fare. Del lavoro se ne parla, ma non in maniera così approfondita, specialmente nella parte delle competenze trasversali di cui poi si parla. Si tratta di questo nell'alternanza scuola-lavoro, ma in classe non molto. Nel corso delle settimane precedenti al convegno, gli studenti coinvolti hanno potuto fare esperienza di lavoro di gruppo e mettersi alla prova per cercare di capire quali indicazioni dare ai diversi interlocutori presenti, tra cui l'assessore regionale Ilaria Cavo. Diversi i punti emersi. La collaborazione con tutti gli altri ragazzi, la divisione del lavoro e anche rispettare determinati limiti, quindi ad esempio nella consegna del nostro lavoro. Per la comunicazione è veramente importante la competenza multilinguistica, poi ovviamente c'è quella digitale che anche quella serve molto, ma soprattutto nel mio caso quella imprenditoriale. E sempre tornando sull'importanza delle soft skills, è arrivata anche una proposta concreta per cercare di potenziarne lo sviluppo e la formazione. L'insegnamento è quindi nell'intercettare le soft skill, insegnandole, e a questo fine avere un'agevolazione da parte delle istituzioni locali, creando un ufficio ad hoc in modo tale che poi possano dare delle agevolazioni sotto forma di contribuzione dell'IRAP a favore di questo intervento che può portare vantaggio ai giovani nell'inserimento nel mercato del lavoro. La cronaca: sono stati condannati a 30 anni ciascuno Gesonita Barbosa, 36 anni, e il suo convivente Paolo Ginocchio, 47 anni, accusati di aver ucciso nel novembre del 2017 l'ex marito della Barbosa, Antonio Olivieri, a Sestri Levante. La sentenza con rito abbreviato è stata pronunciata dal giudice per le indagini preliminari Silvia Carpanini. Per la mobile la polizia: era stato Ginocchio a uccidere Olivieri, spinto da Gesonita, che ludopatica provava rabbia nei confronti dell'ex collega
colpevole a suo dire di non darle abbastanza soldi. Quella notte, secondo quanto ricostruito, Ginocchio sarebbe entrato nello scantinato della casa dove viveva Olivieri e avrebbe staccato il contatore della luce. Il primo tentativo non era andato a segno perché la vittima dormiva. Ginocchio sarebbe tornato all'alba e avrebbe di nuovo staccato la luce. Olivieri, sceso nello scantinato per ripristinare corrente, e sarebbe stato colpito alle spalle con un'arma contundente e strangolato con delle fascette da elettricista. A fronte dell'odierna sentenza emessa nei confronti degli imputati, l'avvocato Canobbio, difensore della parte civile, la sorella di Olivieri, si è dichiarato soddisfatto per l'esito del procedimento. Il supplemento di indagini correttamente richiesto dal GIP a fronte della gravità dei fatti non ha portato ad esiti differenti da quelli emersi nel corso delle indagini. Rispetto a condotte così gravi e violente, trovo che la pena inflitta, pari al massimo previsto, sia del tutto proporzionata. Restiamo nel Levante, rientrata lentamente alla normalità dal primo pomeriggio la situazione a Trigoso da ieri sera senza la fornitura di gas metano a causa di un problema alla rete di distribuzione. Il guasto ha interessato l'impianto a valle della cabina di riduzione della pressione che si trova all'intersezione di via Aurelia e via Gramsci. I lavori di ripristino delle condotte da parte di Italgas sono stati complessi, si sono conclusi poco dopo le 14. Riaperto il flusso, il metano ha fatto ritorno progressivamente nelle abitazioni. Quasi 500 le persone residenti nella frazione di Sesti Levante che sono rimaste senza riscaldamento, acqua calda e gas per cucinare per quasi 24 ore ininterrotte. Sono arrivati e hanno passato la loro prima notte nella casetta gialla del centro Franco Chiarella di San Pier di Canne a Chiavari, gli 8 migranti che saranno seguiti dal progetto di accoglienza e integrazione coordinato dal villaggio del ragazzo. La realtà fondata da Don Nando Negri ha risposto alla chiamata della prefettura di Genova nell'ambito di una convenzione stipulata nel 2016. Vediamo. 4 di loro arrivano dalla Nigeria, 2 vengono dal Mali e 2 dal Ghana. Sono in Italia da 2 anni, hanno studiato l'italiano, qualcuno ha già un lavoro, quasi tutti giocano a calcio in squadre di Recco, della Fontana Buona e di Genova. Gli 8 migranti hanno passato la loro prima notte nella casetta gialla, la nuova struttura di accoglienza gestita dal villaggio del ragazzo al centro Franco Chiarella di Chiavari, che sarà la loro nuova casa in un cammino di integrazione iniziato per la maggior parte di loro a Recco. Il CAS di Recco chiude perché l'intenzione è quella di aprire uno SPRAR tra l'associazione Cesto e il comune, e quindi la prefettura ci ha sollecitato in un certo senso a ricollocare questi ragazzi e noi abbiamo trovato questa soluzione che devo dire è stata ottimale. Ecco, ha richiesto un lavoro intenso, però è stata ottimale e abbiamo deciso di rimetterci in gioco, di ripartire in tutti i sensi, anche perché il nuovo bando della prefettura prevede dei tagli alle risorse, dei tagli anche per certi aspetti alle spese per l'integrazione e quindi è proprio una ripartenza, un po' si rivive quello che abbiamo già vissuto nel 2015-2016. Gli 8 ragazzi avranno momenti di vita insieme negli spazi dei 2 appartamentini. A seguirli e ad aiutarli alcuni operatori che saranno una presenza discreta ma vicina. I ragazzi dovranno condividere le stanze. C'è un piano dove sopra c'è un operatore che dovrà seguire loro e che sono io, e un'altra stanza è una stanza da 3 persone. Mi fa piacere perché aiutare è la nostra missione, quindi essendo africani, anche io sono africano, mi piacerebbe che loro abbiano anche una vita migliore, quindi sarà per me un'esperienza positiva. Pur provenendo da diversi paesi africani, hanno imparato in questi anni a condividere la vita insieme e per molti di loro lo sport è diventato elemento fondamentale di integrazione. Tutti i ragazzi giocano in squadre della zona, un ragazzo gioca nella terza categoria della Calvarese, se non erro, e gli altri sempre sul territorio di Recco e alcuni addirittura vanno a giocare a calcio a Genova. E restiamo a Chiavari. Dopo l'approvazione del progetto definitivo di messa in sicurezza del Rio Bona arriva il via libera anche per l'intervento di regimazione delle acque meteoriche di traversa di via San Ruffino nel quartiere di San Pier di Canne. La via attualmente risulta sprovvista di adeguato sistema di smaltimento delle acque bianche, condizione che ha già causato l'insorgere di fenomeni di dissesto e cedimento del terreno. Per l'esecuzione dei lavori il Comune ha stanziato la somma di 195.000 euro. E ancora un'interruzione dell'erogazione
circolazione dell'acqua nella zona di ribasso a Chiavari, notizia che andiamo a leggere sul nostro sito teleradiopace.com. Lunedì dalle 13:30 alle 18:30 verranno eseguiti lavori per lo spostamento di una tubazione dell'acquedotto. Le utenze interessate saranno quelle di Piazza San Front, via Entella lato Fiume, via Piacenza lato Fiume, via Rilungo Fiume lungo Entella, via Le Casman, via Bado Gianotto, via Ugolini, traversa di via Ugolini e ancora via Canale, via Damiano Chiesa, via Orsi, via Gastaldi, Corso Lavagna, via Pio X e via Magenta. A lavori conclusi potrebbero verificarsi fenomeni temporanei di intorbidimento dell'acqua o la presenza di aria nelle condotte. Voltiamo pagina. Nel cammino della visita pastorale alle parrocchie dell'ambito di San Michele di Pagana, Santa Margherita Ligure e Portofino, il Vescovo ha incontrato i ragazzi che si preparano a ricevere il sacramento della Cresima, i genitori dei bambini che frequentano il catechismo. Vediamo. Un pranzo con i cresimandi per conoscere più da vicino il loro percorso di formazione e per toccare con mano la bellezza dell'esperienza di condivisione proposta loro ogni giovedì. Uno degli ultimi appuntamenti della visita pastorale di Monsignor Tanasini alle parrocchie dell'ambito di Santa Margherita, San Michele e Portofino è stato il pranzo a Casa Solimano con i ragazzi che riceveranno la Cresima a maggio di tutte le parrocchie. Tanti volontari che preparano settimanalmente il pranzo per i ragazzi. E sono 4 anni che abbiamo iniziato, il gruppo sempre in aumento, tutti sono disponibili a qualsiasi attività si faccia. Questo volontariato mi ha aiutato ad uscire di casa dopo un periodo molto, molto triste e duro e adesso vivo bene, sono contenta, arrivo a casa stanca ma sono molto contenta e imparo ogni volta qualcosa dai cuochi più bravi di me. Le mamme aiutano nel servizio ai tavoli e nelle pulizie. Le mamme vengono e si occupano anche dei servizi di tavola. Le mamme lava piatti, puliscono la cucina e queste le mamme si alternano di anno in anno, in quanto seguono i loro figli che con la Cresima terminano il loro percorso. Ci divertiamo e ci piace dare una mano così alla comunità per aiutare anche gli altri. Il prossimo anno ci saranno altri genitori, in conseguenza di altri ragazzi che faranno la Cresima. Al termine del pranzo, Monsignor Tanasini ha partecipato all'appuntamento settimanale di catechismo con i ragazzi che si stanno preparando a ricevere la Cresima. Poi l'incontro a San Siro con i genitori dei bambini e dei ragazzi che frequentano il catechismo, incontro che è stato ripetuto anche alla sera con un altro gruppo di genitori. Da parte del Vescovo c'è stato il desiderio di un dialogo semplice e aperto e un duplice richiamo. Il primo a fare spazio al percorso di formazione cristiana dei figli, dando un posto privilegiato nel mare degli impegni familiari. Il secondo a vivere in maniera corresponsabile la formazione dei ragazzi, condividendo con i parroci il cammino del catechismo. Molte le domande e gli interventi, diretti e aperti, che hanno arricchito il dialogo. E si avvia alla conclusione la visita pastorale di Monsignor Tanasini alle comunità di San Michele, Santa Margherita Ligure e Portofino. Questa sera il Vescovo avvierà i lavori del nuovo Consiglio pastorale d'ambito. L'appuntamento è nei locali della chiesa di Nozzarego. Domani mattina alle 9:30 la celebrazione della messa nella casa di riposo Pellerano Rainusso di Santa Margherita Ligure. Domenica mattina alle 10:30 la messa per tutte le parrocchie sarà celebrata nella Basilica di Santa Margherita Ligure. Domenica mattina nelle 7 comunità dell'ambito non sarà celebrata alcuna Eucaristia, eccezione fatta per la celebrazione delle 8 a San Siro. In occasione del 90° anniversario dalla fondazione della sottosezione di Chiavari dell'Unità Alsi, domani pomeriggio ci sarà l'inaugurazione della nuova sede allestita in corso Assarotti 1 a Chiavari. L'appuntamento è alle 15:30, seguirà la messa presieduta dal Vescovo. La celebrazione avrà inizio alle 16 nella cattedrale di Nostra Signora dell'Orto a Chiavari, sarà trasmessa in diretta TV su Telepace 1 al canale 15. I giovani, la fede e il discernimento vocazionale, se ne parlerà domani mattina a Genova nel corso di un convegno organizzato dalle 3 associazioni della vita consacrata ligure, l'USMI, il CISM e il CIS, per riprendere i lavori del Sinodo sui giovani. L'appuntamento è alle 9 nella sala Quadrivium di Genova. Interverrà Don Rossano Sala, segretario speciale del Sinodo dei Vescovi. Seguirà il saluto del cardinale Angelo Bagnasco, l'intervento di Monsignor Luigi Palletti, vescovo delegato per la vita consacrata ligure,
Ligure e la testimonianza di Monsignor Niccolò Anselmi, vescovo ausiliare e vicario generale dell'Arcidiocesi di Genova. In questo caso il convegno, i lavori saranno trasmessi in diretta su Telepace 3 al canale 115. E torniamo nel Tigullio occidentale. Domani a Santa Margherita Ligure e Portofino la grande festa per la riapertura della strada provinciale 227. L'amministrazione comunale invita a raggiungere la zona in treno, bus, navetta saranno allestiti dal campo sportivo di San Siro verso la zona del lungomare. La strada sarà chiusa già a partire da Piazza Vittorio Veneto. Il taglio del nastro con la benedizione del vescovo è previsto intorno alle 10:30. Il desiderio delle amministrazioni è che sia una festa per tutti ed in particolare per i bambini, per le persone che hanno lavorato nell'emergenza e per chi in questi mesi si è adoperato a tutti i livelli per raggiungere il risultato della riapertura della strada. Vediamo nel servizio i dettagli del programma della festa. Fervono i preparativi a Santa Margherita Ligure e Portofino per la grande festa per la riapertura della strada a poco più di 5 mesi dalla mareggiata che l'ha distrutta. Tutto inizierà alle 9 con il raduno dei partecipanti e la distribuzione delle magliette ai bambini ai giardini a mare di Santa Margherita. Qui saranno allestiti banchetti che raccontano il territorio e saranno a disposizione autobus ATP per persone con disabilità. Alle 10 il saluto delle autorità. Subito dopo si formerà il corteo che partirà verso la strada provinciale 227. Grazie all'associazione Paratetraplegici Onlus e all'Informa Disabili di Santa Margherita saranno a disposizione 3 scooter elettrici per consentire alle persone con disabilità motoria di partecipare. L'arrivo nella zona della Cervara è previsto alle 11:30. Qui ci sarà il taglio del nastro e la benedizione e la preghiera del vescovo. Dalle 11:30 alle 13:30 in questo punto i commercianti di Santa e Portofino offriranno l'aperitivo in collaborazione con le associazioni Festa Primavera e Scoglio Sant'Erasmo. Il corteo proseguirà quindi fino a Portofino, dove l'arrivo è atteso fra le 12:30 e le 12:45. Le barche seguiranno il corteo via mare grazie agli operatori nautici e alle altre associazioni. A Portofino il grande concerto evento avrà inizio alle 15. Grazie ad un maxi schermo sarà possibile seguire il concerto anche da Santa Margherita ai giardini a mare e da Rapallo in piazza Garibaldi. Sempre a Santa Margherita concerto di street band itineranti dalle 17:45, dalle 20:45 performance itinerante su trampoli con costumi luminosi e lune fluttuanti e dalle 21 concerto di Andrea Bacchetti al pianoforte in piazza Caprera. Sabato sono previste aperture straordinarie dei negozi di Santa Margherita. Sabato ancora noleggio di kayak su Paniasca e nel pomeriggio visite guidate alla città. Domenica escursioni guidate in mountain bike, noleggio di bici elettriche in via Maragliano e aperture straordinarie dei musei cittadini. E dalle 8 di domani mattina fino alle 3 di domenica 7 aprile sul territorio del comune di Santa Margherita Ligure sarà vietata la vendita per asporto di bevande in bottiglia e contenitori diversi da bicchieri di carta o di plastica. Il sindaco con un'ordinanza ha vietato inoltre nell'area del lungomare cittadino la presenza di bottiglie e lattine. E questo pomeriggio il vice ministro alle infrastrutture e ai trasporti, Edoardo Rixi, ha effettuato un sopralluogo alla Capitaneria di Porto di Santa Margherita Ligure, accompagnato dall'ammiraglio Giovanni Pettorino, comandante della Capitaneria di Porto della Liguria. A seguire il vice ministro si è recato sul cantiere della provinciale 227 insieme alle autorità e ai rappresentanti delle istituzioni e delle forze dell'ordine per una visita in vista appunto della riapertura ormai prossima della strada. E il Tigullio non molla, la raccolta fondi a favore delle realtà colpite dalla mareggiata si fa in 4. In questo fine settimana torna con i banchetti a Zoagli, Rapallo, Santa Margherita Ligure e Portofino. A Rapallo sarà garantita la presenza durante la Rea Palus Race e domenica nel giorno inaugurale del parco multigioco per bambini al Parco De Martino. A Santa Margherita Ligure le magliette saranno messe in vendita a Villa San Giacomo in occasione della mostra fotografica per il concorso Marco Corvisiero. A Portofino i volontari del Circolo della Pulce saranno in piazzetta durante la festa per la riapertura della strada provinciale. A Zoagli un banchetto sarà allestito vicino alla gelateria Simonetti. Già sabato e domenica scorsa il Tigullio non molla è sceso in campo nel porto di Rapallo per l'11ª rievocazione storica della Milano-Sanremo. Magliette sono state acquistate dal giornalista e pilota motociclistico Nico Cereghini ed Emanuele Filiberto di Savoia. Si ricorda che è sempre attivo il conto corrente istituito per chi volesse fare una donazione in denaro che si può trovare sul sito www.iltigugliononmolla.it.
Voltiamo pagina, stanotte ricorrono i 10 anni dal tremendo terremoto che colpì l'Abruzzo e distrusse l'Aquila. Questa sera qui si terrà la commemorazione in ricordo delle 309 vittime del terremoto di quel 6 aprile del 2009 che colpì la città e i paesi limitrofi. Dopo la mezzanotte a Santa Maria del Suffragio la celebrazione eucaristica presieduta dall'arcivescovo della città, il cardinale Giuseppe Petrocchi. Alle 3:32 della notte, l'ora della forte scossa, a risuonare saranno i 309 rintocchi della campana della chiesa in memoria dei morti causati dal sisma. Per un ricordo di quelle ore, ai microfoni di Radio Vaticana, Monsignor Giuseppe Molinari, che era allora ed è arcivescovo emerito dell'Aquila. Sentiamo. Che significato ha, anche ovviamente da un punto di vista di un credente, fare memoria di quello che è accaduto 10 anni fa, con lo sguardo verso il futuro di questa comunità? Adesso è bello che molti si ricordano di questa tragedia, perché purtroppo i riflettori sull'Aquila si sono spenti abbastanza presto, anche perché ci sono state altre tragedie. È bello ricordare, però vorremmo tutti che questo ricordo porti dei frutti efficaci, concreti per la ricostruzione, per il benessere della nostra città. Lei è rimasto poi vescovo dell'Aquila fino al 2013. Che bilancio fa dei primi anni del dopo terremoto? Io mi sento miracolato, come molti aquilani, perché il fatto che ho lasciato la camera dove dormivo per scendere al piano inferiore è stata la salvezza, perché lì dove dormivo è crollato tutto il soffitto e quindi ringrazio il Signore e da allora dico sempre: Signore, grazie di questa seconda vita, aiutami a viverla bene, amando te, amando i fratelli e guardando avanti con fiducia, con speranza. Ecco, da lì è cominciato tutto il problema, poi certo le difficoltà tante, le parrocchie, ho cercato di informarmi come stavano i sacerdoti, grazie a Dio tutti vivi. Abbiamo avuto la morte di 2 suore, poi le altre morti, i giornali davano le notiziari, continuamente informavano le nostre 309 vittime, che è la grande tragedia, perché io ho detto sempre la più grande tragedia è questi nostri cari che non ci sono più. Le case prima o poi si ricostruiranno. E anche a proposito delle case, io dicevo prima le case, le fabbriche e poi le chiese. Purtroppo devo dire che per tanti altri motivi, la burocrazia e i soldi che dicono che mancano. Un rappresentante dell'Istituto Comprensivo della Torre di Chiavari era presente questo pomeriggio a Rocca di Mezzo, in provincia dell'Aquila, per l'inaugurazione dell'angolo del ricordo che le scuole di Fontecchio hanno allestito proprio in memoria dei 10 anni dal terremoto. Da subito dopo il sisma del 2009 l'Istituto Chiavarese e quello San Demetrio ne Vestiti, in provincia dell'Aquila, si sono gemellati in segno di solidarietà e di vicinanza alla popolazione duramente colpita dal terremoto. Qui vediamo alcune foto, alcuni momenti dell'inaugurazione di questo pomeriggio. Torniamo sul nostro territorio. 4 nuovi defibrillatori per la Val Fontana Buona. Il Comitato di Cicagna della Croce Rossa Italiana, a seguito dell'assegnazione di 4.670 euro del 5 per 1000, ha deciso di impegnare tutto l'importo per l'acquisto di 4 DAE da distribuire sul territorio. Saranno dislocati nei comuni di Cicagna, Orero, Lorsica e Coreglia Ligure, che sono i centri abitati più difficilmente raggiungibili in tempi brevi dall'intervento dei mezzi di soccorso. Il consorzio Ristoratori Chiavaresi entra a far parte di Ascom Confcommercio Chiavari. Il consorzio, nato dall'unione di alcuni pubblici esercizi che svolgono attività di ristorazione e che valorizzano la cucina tradizionale pur mantenendo la propria autonomia organizzativa, potrà avvalersi della consulenza, degli aggiornamenti e del coordinamento dell'Associazione del Commercio Chiavarese. Lo sport adesso si apre domani il 12° trofeo Lions Club Chiavari Castello, la stagione delle regate veliche dello Yacht Club Chiavari. L'evento è a favore del reparto di neurologia dell'ospedale di Lavagna per l'acquisto di una nuova apparecchiatura multiparametrica portatile. Sentiamo la presentazione. Si apre una nuova stagione di regate per lo Yacht Club Chiavari. Con che cosa iniziate? Quest'anno iniziamo con la regata, che è una regata di beneficenza, che è il 12° trofeo Lions Club Chiavari Castello. È una regata per barche d'altura, aperta alle classi ORC, IRC, crociera e J80.
Per ora abbiamo circa 20 iscritti, speriamo di raggiungere le 25-30 imbarcazioni e sarebbe un buon successo perché coi tempi che corrono le barche che gareggiano sono sempre meno. La regata si svolgerà sabato con una partenza a mezzogiorno qui davanti al porto e sarà una regata a triangolo o bastone a seconda delle condizioni di vento e di mare. Speriamo in bene che sia un buon successo, le previsioni meteo sono ottime, quindi dovremo avere una bella giornata di crociera, regata e soddisfazioni. Questa iniziativa benefica che proviene dal mondo dello sport, della Vera più precisamente, a che cosa sarà destinata? Un service di quest'anno sarà destinato all'acquisto di un'apparecchiatura portatile destinata all'ospedale di Lavagna, al reparto di neurologia. Ci è stata richiesta questo tipo di apparecchiatura per consentire ai degenti di evitare di andare nelle singole corsie o nei singoli posti dove vengono effettuati i prelievi direttamente al letto. In questo modo i pazienti non devono alzarsi ma possono essere curati direttamente nel proprio letto. Questa apparecchiatura portatile, il reparto di neurologia, consentirà anche di utilizzarlo nel pronto soccorso o in tutti quegli eventi ritenuti necessari nell'ipotesi in cui non fosse possibile per il paziente raggiungere direttamente. Ancora lo sport riprende domani pomeriggio con la partita in trasferta contro il Brescia Waterpolo, il cammino del Lavagna 90 nel campionato di A2 maschile di pallanuoto, una gara difficile nella quale i giocatori allenati da Andrea Martini dovranno ancora una volta dimostrare tutta la loro maturità e cercare di riscattare la sconfitta casalinga di sabato scorso contro il Torino 81. E con le appassionanti sfide 1 contro 1 della Rea Paulus Warrior prende il via domani pomeriggio a Rapallo la Rea Paulus Race. I più agguerriti tra gli iscritti alla gara domani si affronteranno in corse spalla a spalla su un mini percorso a tempo. Una giornata di festa che farà il paio con le celebrazioni per la tanto attesa riapertura della strada tra Santa Margherita Ligure e Portofino, altro evento simbolo della ripartenza del Tiguglio. E sarà inaugurata domani pomeriggio alle 16 la mostra fotografica degli scatti di Gianmarco Chiappara, Le cose che amo, allestita nello spazio espositivo Franco Casoni di Piazza San Giovanni a Chiavari. Resterà aperta fino al 15 di aprile con gli orari di visita dalle 10 alle 12 e dalle 16 alle 19. Nella nostra agenda altri appuntamenti per la giornata di domani. Appuntamenti in agenda per sabato 6 aprile. La sede dell'Avis di Santa Margherita Ligure in via Martiri delle Turchino rimarrà aperta dalle 8 alle 12 per ricevere i volontari per la donazione del sangue. A Pieve Ligure, nell'asilo nido comunale La Mimmosa dei Bimbi, dalle 9 alle 13 si terrà un laboratorio grafico-pittorico per i più piccoli in occasione dell'Open Day organizzato dall'istituto. Dalle 9 alle 13 sarà possibile visitare la mostra Il Prebugiun nella sala Bodi Palazzo Fasci a Sestri Levante. Su prenotazione sarà possibile usufruire della visita guidata con la dottoressa Viviana Bobbio, autrice della mostra. Secondo appuntamento dell'edizione 2019 del Gran Premio Internazionale di Canto Corale Cora Mare a Sestri Levante. Dalle 9.30 alle 19 nella sala Agave dell'ex convento dell'Annunziata si esibiranno i cori delle categorie E, B, A e D. In occasione del concorso fotografico Marco Corvisiero, dalle 10 alle 18 a Villa San Giacomo di Santa Margherita Ligure è allestita una mostra con i 50 migliori scatti. I visitatori potranno esprimere 3 preferenze sulle foto esposte, in base alle quali sarà decretata la classifica secondo il voto del pubblico. In occasione della giornata mondiale per la consapevolezza dell'autismo, dalle 10.30 nella sala polivalente Franco Lavoratori di Recco sarà presentato il libro Pagine d'amore per mio figlio di Giovanni Tommasini. La manifestazione continua nel pomeriggio dalle 14.30 alle 18.30 sul lungomare Bettolo con giochi e canti. Appuntamento sabato in cultura dalle 16 nella sala Aldo Solari del Circolo Acli di Chiavari con la partecipazione del professor Duilio Citi, studioso della cultura del territorio ligure. Dalle 17 all'Auditorium della Filarmonica di Chiavari si terrà il concerto del pianista chiavarese Alberto Pavani. Sempre a Chiavari, nella sala presidenziale della Società Economica alle 17 verrà presentato il libro Trame nascoste, studi su Giorgio Colli. Durante l'incontro interverranno i direttori del teatro Acropolis, Clemente Tafuri e David Beronio e lo studioso Maurizio Rossi.
L'agenda di Telepace chiude questa edizione di Tigugli oggi. L'informazione torna domani mattina alle 7:30 con la nostra rassegna stampa. Continua sul nostro sito teleradiopace.com e sul canale 187 Telepace News. Grazie per essere stati con noi e buon proseguimento di serata.